che palo cazzo che palo cazzo Yes, man! Bravo! Eci qua! Alla piccosa madonnina! Che roba, bellissima! Bellissima! Bravissimo Ledo! Il primo e il terzo ultimo tiro! C'erano che il primo tiro non c'era! Eh, mi secondo! Dai, siamo partiti dal chiave! Grande Ledo! La cascata parte da quel cazzillo! Yeah! Portate a casa! Contentissimo!